il legame esistente tra le regole di deduzione, quindi tra l'inferenza e gli insiemi, lo si applica in particolar modo a quelli che si definiscono i sillogismi. Un sillogismo dal greco significa connessione di discorsi, di concetti. Di questi sillogismi se ne è occupato parecchi anni fa, inizialmente Aristotele. Diamo le definizioni di sillogismo. Cos'è un sillogismo? Un sillogismo è uno schema di inferenza, ovvero una deduzione logica, va bene, cosa che sappiamo già, nel quale da due affermazioni che costituiscono le premesse, cosa che sappiamo già, si perviene ad un'affermazione che costituisce la conclusione. Cose che sappiamo già. La prima premessa si chiama premessa maggiore, la seconda premessa si chiama premessa minore. Diamo un esempio di sillogismo. Tutti gli uomini sono mortali. Questa si chiama premessa maggiore. Socrate è un uomo. Questa si chiama premessa minore. Da queste premesse si deduce logicamente la conclusione. Socrate è mortale. A differenza delle due regole di deduzione, d'accordo? Qua non è presente una implicazione. Va bene? Quindi la verifica di validità di questo ragionamento va fatta in modo sostanzialmente diverso. Va bene? Qua come premesse non c'è un'implicazione. Ok? Ci sono due proposizioni, va bene? Due proposizioni semplici che costituiscono appunto una premessa maggiore e una premessa minore. Va bene? Premesse e conclusioni si possono enunciare in più modi, state ben attenti, questi 4 modi sono fondamentali. Noi come esercizi, va bene, andremo a svolgere verifiche di validità di sillogismi. Quindi andremo a verificare se un sillogismo, va bene, rappresenta un ragionamento valido. D'accordo? Quindi in questi esercizi noi possiamo avere più modi per andare a enunciare le premesse e le conclusioni. Andiamo a vederli tutti. Li abbiamo numerati da 1 a 4. Primo modo, ogni x appartenente a A è x appartenente a B, oppure tutti gli x appartenenti ad A sono x appartenenti a B. Attenzione, A e B sono gli insiemi di verità, d'accordo? Rappresentanti che cosa? Gli enunciati aperti o le funzioni proposizionali. Questo modo di enunciare si chiama enunciato universale affermativo, che io l'ho rappresentato come un EUA puntato, va bene? Secondo modo, nessun x appartenente a A è x appartenente a B. Questo si chiama enunciato universale negativo. Li vedremo tutti come esempi. Terzo modo, qua è che x appartenente a A è x appartenente a B, oppure alcuni x appartenenti a A sono x appartenenti a B. Sono due frasi equivalenti, come lo erano equivalenti anche queste due, va bene? Questo terzo modo di enunciare premesse e conclusioni si chiama enunciato particolare affermativo, EPA, mentre l'enunciato universale negativo lo metto come EQN. Il quarto modo invece è qua è che x appartenente a A non è x appartenente a B, oppure in modo equivalente alcuni x appartenenti ad A non sono x appartenenti a B. Questo è l'enunciato particolare negativo. Quindi tutti e nessuno sono enunciati universali, qua è che alcuni sono enunciati particolari. Tutti affermativi, va bene, tutti e qualche sono affermativi, nessuno, va bene, nessuno e non è e non sono appunto enunciati negativi, va bene?
attenzione, come facciamo a rappresentare questi enunciati? Quindi come facciamo a verificare la validità di questi ragionamenti? Va bene? Come facciamo a vedere se questi sillogismi rappresentano ragionamenti validi? Tramite diagrammi di Euler-Venn. Quindi noi dobbiamo prendere questi enunciati e andarli a rappresentare tramite diagrammi di Euler-Venn. Diamo qui una cancellata, cancelliamo tutto tranne l'esempio di Socrate. Faccio notare che nel sillogismo che abbiamo scritto qua sotto, quello riguardante Socrate, la premessa maggiore è un enunciato universale affermativo, la premessa minore è un enunciato particolare affermativo, come lo è anche la conclusione, è un enunciato particolare affermativo. Bene? Vediamo un po' come si rappresentano queste premesse e queste conclusioni nei 4 modi. Va bene? Il primo e il secondo modo si rappresentano così. Possiamo mettere qui. Questo è il nostro insieme universo. Eccoci qua. Questo è il primo modo. Il primo modo di enunciare una premessa e una conclusione dice ogni x appartenente ad A è anche appartenente a B, oppure tutti gli x appartenenti a A appartengono anche a B. Va bene? Questo è l'enunciato universale affermativo e lo si rappresenta proprio in questo modo, vedete? Con una relazione di inclusione stretta dell'insieme A sull'insieme B, insieme di verità A e B, va bene? Andiamo a descrivere il secondo modo. Nel secondo modo, guardate cosa abbiamo. Questo è A e questo è B. Sono due insiemi totalmente disgiunti. Nessun x appartenente a A è appartenente a B. Vedete? Gli insiemi qua sono totalmente disgiunti. Sono due modi completamente opposti di rappresentare una situazione. Enunciato universale negativo. Andiamo adesso a rappresentare il terzo modo, va bene, e il quarto modo. Attenzione, il terzo e il quarto modo, cioè entrambi gli enunciati particolari, possono avere due casi. Possono avere il caso di A incluso in B, va bene, e di A non incluso in B. D'accordo? Vediamo un po' cosa succede. Dobbiamo stare un po' stretti. Quindi dobbiamo disegnare 4 insiemi universo. 1, 2, 3 e una 4. Questo è il terzo modo.
questo e questo è il terzo modo, questo e questo è il quarto modo, va bene? Nel terzo modo, d'accordo? Possiamo avere questa situazione. Terzo modo cosa dice? Qualche x appartenente a A è anche appartenente a B. Quindi, nel caso in cui, scriviamo al contrario, ho sbagliato, B è incluso in A, oppure B non incluso in A, va bene? Perfetto, benissimo. Nel terzo modo, ok, abbiamo un insieme B che è incluso nell'insieme A. Va bene? Qualche x appartenente ad A è anche appartenente a B. Quindi andiamo a tratteggiare quest'area. Vedete che non tutti gli x appartenenti ad A appartengono anche a B. Solo qualche x appartenente ad A appartiene anche a B. D'accordo? Questo nel caso in cui B sia incluso in A. Nel caso in cui invece B non sia incluso in A, abbiamo questa situazione. Ripetiamo il terzo modo. Qualche x A appartenente ad A, va bene, è appartenente a B. Qualche x appartenente ad A è anche appartenente a B, quindi andremo a tratteggiare questa parte qua. Va bene? Quindi il terzo modo si sviluppa su queste due situazioni. Se B è incluso in A, va bene, e chiaramente lo deduciamo dal sillogismo, abbiamo una situazione di questo tipo. Se invece B non è incluso in A, abbiamo una situazione di questo tipo. Andiamo adesso a rappresentare quello che è il quarto modo. Possiamo osservare B e l'insieme A. Attenzione che il quarto modo ci descrive l'enunciato particolare negativo. Qualche x appartenente ad A non appartiene a B. Qui dobbiamo andare a evidenziare tutti gli x appartenenti ad A che non appartengono a B. Eccoci qua. Bene. Qua invece dobbiamo andare a descrivere sempre la stessa situazione, d'accordo? Con B non incluso in A. Abbiamo che qualche x appartenente a A non è appartenente a B, quindi dobbiamo andare a evidenziare tutti gli x appartenenti all'insieme di verità A che non appartengono a B. E questo è l'ultimo caso possibile, d'accordo? Molto bene. Detto questo, quindi enunciati i 4 modi per poter andare a rappresentare premesse e conclusioni, andiamo a risolvere alcune verifiche di validità di sillogismi. Cominciamo per esempio con la prima. La prima dice: tutti gli uomini sono mortali. Allora dobbiamo andare a costruire un insieme universo. In questo insieme universo cosa potremmo mettere? E chiaramente non possiamo mettere tutti gli uomini, dobbiamo mettere un qualcosa di più, d'accordo? Dobbiamo mettere, perché sappiamo che tutti gli uomini prima o poi muoiono.
Quindi qua metteremo i mortali e anche gli immortali, va bene? È come dire, un ragionamento un po' forzato, possiamo cancellare qua sulla destra, va bene? Ma in questo insieme universo, oltre ai mortali, dobbiamo aggiungere per forza qualcos'altro, va bene? Per esempio, le divinità, gli dei, sono considerati immortali, va bene? Qua dobbiamo sfociare un po' su alcune religioni, ma lo facciamo solidariamente. Noi sappiamo che l'insieme universo è alla fine una comodità, non deve essere per forza un qualcosa da, come dire, supportare scientificamente, va bene? Deve essere sempre stata una comunità l'insieme universo, anche quando si trattava di esercizi sugli insiemi, va bene? Allora, cosa possiamo fare? Quindi, descrivere l'insieme universo, in cui mettiamo mortali più immortali, d'accordo? E andare a rappresentare quelle che sono appunto le proposizioni. Allora, io ho deciso di chiamare con K l'insieme dei mortali, H l'insieme degli uomini, e S l'insieme avente un solo elemento, chiaramente, contenente Socrate. Ok? Dobbiamo andare a rappresentare queste tre proposizioni. Stiamo ben attenti. Se il diagramma di Euler-Hoven dà premesse vere, che abbiamo indicato lì, mostra che la conclusione è vera, il sillogismo rappresenta un ragionamento valido, d'accordo? Quindi un sillogismo, potete anche scriverlo sul quaderno questo, rappresenta un ragionamento valido se il diagramma di Euler-Hoven che lo descrive dà premesse vere, mostra che la conclusione è vera. D'accordo? Allora, dobbiamo rappresentare la prima premessa. Questo è enunciato universale affermativo. Tutti gli uomini sono mortali. Siamo nel primo modo di rappresentare. Ok, l'enunciato. Tutti gli X appartenenti a A sono anche appartenenti a B. Quindi tutti gli elementi appartenenti ad H sono K. Dobbiamo rappresentare l'insieme K, quello dei mortali, va bene? E andare a rappresentare un insieme H, quello degli uomini. Eccoci qua. Questa è la situazione che va a descrivere perfettamente quella che è la premessa maggiore del sillogismo. Tutti gli uomini, tutti gli H, sono mortali, sono K. Eccoci qua, in questa identica situazione. Va bene? Chiaramente nei mortali, quali sono gli uomini, esternamente saranno gli animali, va bene? Anche gli animali, prima o poi muoiono, sono mortali, va bene? Mentre al di fuori dei mortali, qua ci sono gli immortali, sono gli dei, le divinità, va bene? In quello che è l'insieme universo costruito comodamente per rappresentare il problema. D'accordo? Adesso dobbiamo rappresentare la seconda premessa. La seconda premessa è un enunciato particolare affermativo.
d'accordo? È un enunciato particolare affermativo, quindi siamo negli affermativi, siamo in questa riga qua, d'accordo? Questo è, abbiamo detto, è un enunciato universale affermativo, questo è un enunciato universale negativo, questi due sono enunciati particolari affermativi, questi sono enunciati particolari negativi. Va bene? Siamo nella rappresentazione dell'enunciato particolare affermativo. Socrate è un uomo. Quindi cosa dobbiamo fare? Dobbiamo capire se l'insieme costituito da un unico elemento Socrate è contenuto oppure no negli uomini. Devo dire di sì, non c'è alcun dubbio. Quindi questo insieme S è contenuto nell'insieme H degli uomini. Socrate è un uomo. Questo enunciato particolare affermativo lui ci rappresenta in questo modo. S incluso in H. Va bene? Adesso dobbiamo controllare se la conclusione è vera. La conclusione è un enunciato particolare affermativo. Cosa dice? Che Socrate è mortale. Cioè, vediamo un attimo, l'EPA, eccolo qui. Dobbiamo avere una situazione di questo tipo. Socrate è incluso, completamente incluso, nei mortali. Vediamo qua, Socrate è completamente incluso nei mortali. La conclusione è vera, da premesse vere ottengo una conclusione vera, quindi questo sillogismo rappresenta un ragionamento valido. Chiaro? Bene? Questo è il primo esempio. Andiamo adesso al secondo esempio. Una cancellata. Andiamo via un po' più rapidamente adesso. Cancelliamo qua il sillogismo. Lasciamo questi scagliamenti che ci possono servire per la verifica di validità dei nostri sillogismi come ragionamenti e andiamo a scrivere il secondo esempio. Allora, scriviamo le premesse. Tutti i ragazzi studiosi andranno in Francia. Prima premessa. Seconda premessa. Tutti i ragazzi della vostra classe sono studiosi. D'accordo? La conclusione, la scriviamo qui sotto, tutti i ragazzi che andranno in Francia sono ragazzi della vostra classe. Ci si impiega più tempo a scriverlo che non a verificarlo, va bene? Se chiamiamo U l'insieme universo
costituito da tutti i ragazzi che se ne vanno nei paesi europei, va bene? Andiamo a chiamare F chi va in Francia, quali ragazzi vanno in Francia, va bene? S andiamo a chiamare insieme dei ragazzi studiosi, d'accordo? E C i ragazzi della vostra classe. Questo qua è C. D'accordo? Lo rappresento con C. Rappresentiamo la prima premessa. Tutti i ragazzi studiosi andranno in Francia. Enunciato universale affermativo. D'accordo? Lo andiamo a rappresentare così, tra tutti quelli insieme, tutti quelli che vanno in Francia, e questo, diremo che tutti i ragazzi studiosi andranno in Francia. S è incluso in F. Questa situazione qua. Va bene? Seconda premessa, tutti i ragazzi della vostra classe C sono studiosi. Enunciato universale affermativo. Tutti i ragazzi della vostra classe sono studiosi. La conclusione cosa dice? Tutti i ragazzi che andranno in Francia sono ragazzi della vostra classe. Qua c'è qualcosa che non quadra. Per andare a rappresentare questa conclusione, io dovrei andare a fare cosa? A scrivere che l'insieme di chi va in Francia è strettamente incluso nei ragazzi della vostra classe. Ma qua, in questo diagramma di Eurovane, non abbiamo rappresentato questa situazione. Ne abbiamo rappresentato completamente un'altra. La conclusione, quindi, non è vera. Questo sillogismo non rappresenta un ragionamento valido. Chiaro? Non è assolutamente un ragionamento valido. Andiamo a fare l'ultimo esempio. Cancelliamo l'esempio che abbiamo appena fatto. Avete capito quindi come si fa a verificare se un sillogismo è un ragionamento valido? Va bene? La conclusione deve essere vera. Cioè, devo verificare dal punto di vista del diagramma di Eurovane se i conti tornano. Va bene? In questo caso assolutamente non avevo una situazione vera. Perché? Perché questa conclusione non era assolutamente corrispondente al diagramma di Eurovane che ho rappresentato. Scriviamo ora questo ultimo sillogismo. Tutti gli avvocati, prima premessa, hanno una buona dialettica. Cioè parlano bene. Tutti gli avvocati hanno una buona dialettica. Seconda premessa. Qualche persona onesta non ha una buona dialettica.
Bene. Conclusione. Qualche persona onesta non è avvocato. Bene. Anche qui dobbiamo andare a costruire un insieme universo questo insieme universo possiamo descriverlo come tutti gli uomini, sia quelli che hanno una buona dialettica che quelli che non hanno una buona dialettica. Va bene? Andiamo a rappresentare come insieme di tutti coloro i quali hanno una buona dialettica. L'insieme A, quello degli avvocati, d'accordo? E l'insieme O, quello delle persone oneste. Rappresentiamo la prima premessa. Tutti gli avvocati hanno una buona dialettica. D'accordo? Quindi tra tutti quelli che hanno una buona dialettica ci sono tutti gli avvocati. Questo è un enunciato universale affermativo che vado a rappresentare in questo modo. Attenzione alla seconda premessa. Qualche persona onesta, dice, non ha una buona dialettica. Va bene? Qualche persona onesta non ha una buona dialettica. Come faccio a rappresentarlo? Questo è un enunciato particolare negativo. Ok? Lo possiamo rappresentare in questo modo. Eccolo qua. Cosa significa che qualche persona onesta non ha una buona dialettica? Significa che siamo in questo preciso caso qua. Enunciato particolare negativo con che cosa? Con l'insieme delle persone oneste, va bene? Che assolutamente non racchiudono dentro di loro le persone che hanno una buona dialettica. Altrimenti si diceva che tutte le persone che hanno una buona dialettica sono persone oneste. Questo non è stato detto. Qui invece è stato detto che qualche persona onesta non ha una buona dialettica. Quindi questo è l'insieme che stiamo rappresentando. D'accordo? Bene. Andiamo alla conclusione. Qualche persona onesta non è avvocato. Cosa stiamo dicendo? Che qualche persona onesta non è avvocato. Guardate cosa ho fatto, d'accordo? Con l'insieme delle persone oneste, con l'insieme delle persone di verità delle persone oneste, sono andato a intersecare anche quelle degli avvocati. Può esserci qualche avvocato che è anche persona onesta, va bene? Siamo nell'enunciato particolare negativo, va bene? Questo ci chiediamo se questa conclusione è vera. Questa conclusione è vera perché? Perché se noi andiamo a tratteggiare anche questa parte qua, ci accorgiamo che questa parte tratteggiata mi rappresenta qualche persona onesta che non è avvocato, cioè mi rappresenta proprio questa situazione. D'accordo? Quindi questo è un ragionamento valido. Questo sillogismo
rappresenta, quindi, questo sillogismo rappresenta un ragionamento valido. D'accordo? Chiaro che questi sono solo 3 esercizi, si faranno ovviamente su queste verifiche di validità di ragionamento, scusate, tanti altri esercizi anche in classe. Bene?